Dreaming Blue La parete diviene una pergamena e salvaguarda la sacralità del proprio testo. Il bianco, l'imperio su cui si stagliano gli elementi lettera qui rappresentati dal colore blu, frammentati nelle loro forme primordiali, quale il triangolo cuspide, il cerchio e il quadrato. In questa composizione creano nomi, personalità astrali ed il colore giallo quale luce misericordiosa è il divino, che dimora tra gli esseri viventi. La direzione della struttura, come la tradizione vuole, ha inizio da destra verso sinistra, interpretando una danza sul pentagramma della vita, in un susseguirsi di forme celate. La parte inferiore, con le sue colature, vuole essere un richiamo alle frange, Zitzit, di cui si compone il talit, a demarcarne la spiritualità come l'architettura portante dell'opera.